Felice anno nuovo. Feliz anno nuovo. Feliz anno nuovo. I migliori auguri di buon anno. Los mejores deseos para un feliz anno nuovo. Anno nuovo, vita nuova. Auguri di buon anno. Año nuovo, vita nuova. Feliz anno nuovo. Año nuovo, vita nuova. Feliz anno nuovo. Ti auguro felicità, per l'anno che arriva. Te deseo felicità, per il prossimo anno. Te deseo felicità, per il prossimo anno. I migliori auguri alla realizzazione di tutti i tuoi desideri. Los mejores deseos para el cumplimiento de todos sus deseos. Los mejores deseos para el cumplimiento de todos sus deseos. I migliori auguri per un prospero anno nuovo. I migliori auguri per un capodanno pieno di emozioni, con affetto. Possano tutti i tuoi desideri diventare realtà e un felice anno nuovo per te. Che todos tus deseos se hagan realidad y feliz año nuevo para ti. Che todos tus deseos se hagan realidad y feliz año nuevo para ti. Liete festività e auguri sentiti di gioia e di pace. Felices fiestas y los mejores deseos de alegría y paz. Felices fiestas y los mejores deseos de alegría y paz. Ti auguro un meraviglioso anno nuevo. Te deseo un maravilloso año nuevo. Te deseo un maravilloso año nuevo.